Livelli di PM10 nel comune di Venezia superiori a quelli di tutte le altre città del Veneto. Il 23, il 24 e il 25 dicembre le concentrazioni di polveri sottili hanno superato i 100 microgrammi per metro cubo, pari al doppio del limite fissato dalle norme europee. Gli sforamenti in alcune zone della terraferma sono stati nel 2016 più di 60, a fronte dei 35 fissati come tetto, oltre al quale esiste un oggettivo pericolo per la salute. Una situazione allarmante, denuncia il Movimento 5 Stelle, per contrastare la quale l'amministrazione comunale non ha mosso un dito. Purtroppo il sindaco e la giunta non stanno facendo assolutamente niente. Avevamo posto questo problema ancora l'anno scorso in modo veramente importante e purtroppo confermiamo anche quest'anno il loro totale disinteresse per il tema. Di fronte a numeri del genere, sostiene Davide Scano, è necessario attuare immediatamente alcune misure d'emergenza. Chiedere la sospensione, ad esempio, della centrale a carbone dell'Enel e quindi per almeno 10-15 giorni sospendere quella, più altre misure ovviamente emergenziali nei confronti del traffico automobilistico e pesante, della tangenziale di tutte le grandi arterie stradali che ci circondano. Superata la fase di emergenza, prosegue il grillino, sono poi necessarie alcune misure strutturali, dal momento che i livelli di inquinamento sono preoccupanti non solo in terraferma ma anche nella città storica, nonostante non vi circolino le auto. Il Comune usi i 34 milioni che preleva dalle casse di ACTV per il suo fabbisogno di bilancio e lo utilizzi invece per riconvertire tutti i vaporetti della CTV in metano anziché a diesel inquinante come sono ora.